cultura e prodotti del territorio. Tutto questo è il fiume Sile, con i suoi percorsi ciclopedonali, i suoi paesaggi affascinanti, i prodotti tipici che crescono lungo le sue rive e l'oasi naturalistica di Cervara. Uno scenario speciale in cui il comune di Quinto di Treviso ha deciso di organizzare una pedalata divertente per famiglie ma non solo, come ci spiega il sindaco Mauro D'Alzilio. Il Sile è una cosa molto importante a Quinto, anche se a volte viene preso come una rovina, in quanto taglia a metà il paese e crea diversi problemi di viabilità. In questi periodi di pioggia ci sono problemi, però noi dobbiamo valutare il Sile come una grandissima risorsa e quindi questa iniziativa noi abbiamo voluto portare i giovani, le famiglie lungo il Sile. Comunità fluviali ricche di storia e cultura, con un legame tutto particolare con l'elemento acqua. Al centro della scena ovviamente il fiume Sile. È il protagonista e il Quinto deve vivere attorno a lui e dobbiamo farlo rivivere nella maniera come si vive una volta 50-100 anni fa. E grazie ad una speciale collaborazione con l'Ente Parco Naturale Regionale del fiume Sile, oltre alla pedalata, sono diverse le iniziative culturali naturalistiche organizzate all'interno dell'oasi. Ci sono delle iniziative in collaborazione con l'Oasi Cervara, che è quella bellissima oasi che noi abbiamo nella zona Santa Cristina, che invitiamo chiunque a visitarla, in quanto con una piccola cifra, perché mi sembra si paghi sui 2-3 euro di ingresso, si vedono dei posti meravigliosi che ti lasciano con il ricordo di quello che hai visto. In questo frangente, con la collaborazione dell'Oasi, sono state organizzate delle rappresentazioni teatrali. La pedalata ecologica non è solo un momento per scoprire da vicino e lentamente il territorio, ma anche un momento per riflettere seriamente sull'esigenza sempre più forte di una mobilità sostenibile, come ci spiega l'assessore Brunello. L'iniziativa per capire quanto importante è la bicicletta, muoversi in bicicletta e aumentare i percorsi ciclopedonali. Tradizione fa rima con le fiere di Santa Lucia, appuntamento imperdibile per il mondo agricolo da ben 1349 anni. L'evento principale della manifestazione sarà la mostra del bestiame, il cui giorno clou è fissato per lunedì 14 dicembre. In esposizione una ricca varietà di animali d'allevamento, come sottolinea il direttore delle fiere di Santa Lucia, Ivano Maset. Partiamo dalle pecore, con i cani pastore addestrati che faranno dimostrazioni all'interno, passiamo ai cavalli, passiamo ai buoi, cosa che ormai non si trova più perché sono stati sopperiti dai trattori, troviamo gli asini, che è poi una tipicità delle fiere di Santa Lucia, e tanti altri animali che arrivano al momento. Una festa del mondo contadino, dunque, un mondo che porta il valore della solidarietà nel proprio DNA. Lo dimostra il sostegno delle fiere alla ricostruzione di Vallà di Riese. Hanno già ricostruito tutto dal proprio mondo veneto, hanno ricostruito bene e adesso hanno bisogno poi di pagare questi soldi e noi vogliamo dare questo contributo. Abbiamo proprio all'interno delle fiere abbiamo dato lo spazio gratuito di uno stand in modo tale che loro possano raccogliere i fondi. E per finire alcune curiosità legate alle fiere, svelate al pubblico di Cronache Trevigiane dal direttore Ivano Maset. Questa è la fiera delle trippe del mandorlato. Le trippe perché tutti gli agricoltori arrivano e ti posso garantire che alle 5 del mattino si trova gente che va a mangiare le trippe. Mentre il mandorlato era la tipicità che si va alle fiere di Santa Lucia per garantirsi la suocera per tutto l'anno, si doveva portare a casa il mandorlato, quello duro, il torrone, portarlo alla suocera così gli garantiva la figlia per sempre. Rientriamo in questo studio ideale che vi sta parlando di tematiche ambientali. Abbiamo sentito la presentazione di questo piano ambientale, di questo riaggiustamento del piano ambientale del parco del fiume Sile. Siamo in compagnia con due amministratori locali per comprendere anche ovviamente il loro punto di vista. Vi presento Simonetta Rubinato, sindaco di Roncade, e ovviamente Giulio Sartor, vice sindaco di Quinto di Treviso. Allora, cominciamo da questo piano. Lei diceva poc'anzi, noi non dobbiamo amministrare per chi ci dà il voto oggi, ma la nostra testa, il nostro cuore deve essere anche a chi verrà domani. Dobbiamo semplificare la vita agli abitanti del parco con regole più chiare, più semplici, che vadano incontro ai loro bisogni, ma nello stesso tempo dobbiamo anche responsabilizzare comunità e amministratori che governano il parco per lasciare al futuro dei segni buoni della vita nel Parco del Sile. Certamente, di questo piano, di questa presentazione odierna che ci porta in quello che viene definito il terzo Veneto, cosa ne pensa?
Di questo piano penso che sia una straordinaria occasione per mettere insieme amministrazioni, comunità locali, livelli di competenza diversi, competenze tecniche, penso alle tante competenze tecniche necessarie per valorizzare questo bene, che ci permettano di trasformare il parco, di tradurre il parco in un valore per gli abitanti di oggi in chiave turistica, anche produttiva, ma anche e soprattutto di capacità di vivere come un valore di identità propria, di appartenenza alla comunità dentro al Parco del Sile per gli abitanti di oggi. Ne abbiamo estremo bisogno in un mondo che, come dire, è in difficoltà di identità e di appartenenza. Grazie Sindaco. E uno dei problemi anche dell'ambiente è la troppa burocrazia che poi rischia di soffocare tutto e tutti. È d'accordo Sartor? La grossa sfida soprattutto di noi amministratori e di comunque dell'amministrazione del parco è quella di trasformare il vincolo di trasformare il vincolo che è visto dai cittadini, dagli abitanti del parco in una opportunità, quindi che il parco diventi non un vincolo ma una grossa opportunità per tutto il territorio e per chi ci abita. Ecco, un'opportunità in chiave anche produttiva, parlando del settore primario ma anche in chiave turistica, è quello che anche Quinto sta costruendo poco a poco. Sicuramente lungo le rive del fiume Sile c'è una realtà produttiva dei prodotti di nicchia, IGP, dei prodotti molto importanti che sono molto conosciuti e si stanno ancora sviluppando, però la grossa sfida è trasformare la produzione nel turismo. Non possiamo soffermarci a culture estensive, dobbiamo valorizzare quelle culture IGP che mi riferivo prima, quindi radicchio, aspargo in primis, tralasciare le altre culture che non danno più reddito e trasformare la produzione in turismo, cioè produrre turismo. Questo è quello che noi... Questo è uno degli obiettivi. Io ringrazio questi rappresentanti dei primi cittadini, dei sindaci, degli amministratori dei nostri comuni del Parco del Sile. Noi siamo arrivati alle conclusioni di questa puntata di Cronache Trevigiane. Ci rivediamo alla prossima, stesso orario, stessa TV. Cronache Trevigiane, un programma in collaborazione con Un'Industria Treviso, Casatella Trevigiana DOP, provincia di Treviso. Z Group, Communication by Image.